Cosa? Sei rimasto qui come uno stronzo Madonna, Marcello bello Marcello bello bello Con la bici elettrica Vieni qui nella fontana, Marcello Marcello Johnny Cosa ti sembra di questa bici? E' meravigliosa, va ad una velocità incredibile senza alcuno sforzo Si hai trovato bene? Si l'ho trovato meravigliosa E che è piena di cazzate, di cose da barbone Io sono un barbone Completamente piena di orpelli Ma va ad una velocità incredibile Senza alcuno sforzo Si hai trovato bene? Devo ammettere che questa è una bici incredibile Io consiglierei l'acquisto di questa bicicletta A qualunque personaggio Tiro Vigo Marcello bello bello Tra l'altro stasera con una t-shirt nera Di gris degli anni 80 Purtroppo le ruote sono sgonfie Si ma siamo sgonfi tutti E pur avendo le ruote sgonfie Questa bicicletta riesce a raggiungere i 25 km orari In brevissimo tempo Ciao Marcello bello bello